Guarda, Africano non fa uscire la macchina perché deve pagare. I soldati dove stanno? Non ci stanno da nessuna parte. Tutta piazza Voto, Duomo di Napoli. Africano sta là, vuole soldi, se no non vuole fa uscire la macchina. Vedete come gente guarda, no? Questa è Napoli, pure i soldati fanno schifo.